William Shakespeare o Michelangelo Florio? Sono assai l'indizi che lo professore Martino Juvara accucchiò e che fanno pensare che lo più famoso scrittore inglese in realtà era siciliano di Messina. Ma non è tanto di sta interessante ipotesi che ne occupiamo in questa edizione di Stupor Mondi, quanto di lo traslatamento di lo poeta Alessio Patti in lingua siciliana di una delle opere più famose di Shakespeare. E lo facciamo per mezzo di un video di presentazione di uno degli spettacoli di Romeo e Giulietta. Cano Cici, qu'è tu, giovane galantuomo? Va, e a domani ci lo sonnomo. Romeo? Non sei Romeo, tu, uno di Montecchi? Ah, ai mia. Romeo, perché sei Romeo? Sdigna a tuo pace e sdigna lo tuo nome, ma se tu non puoi fare chisso, giura solo di essere lo mio amore. E io non sogno più una Capuleti, solo lo tuo nome, me nemico. Ma tu fossi tu, sempre Romeo fossi per mia. Pure se tu non ti chiamassi Montecchi. Che significa infatti Montecchi? Né mano, né piedi, né braccio, niente di ciò che forma un corpo. Con pensiero terribile potessi restare asfissiata dallo tapputo, dal tuo locolo sotterraneo, ogni attraverso della sua bocca non già si infilo d'aria buona. E prima ancora che io uncino me Romeo, morire occupata. Se tu resto viva, non può darsi che lo terribile pensiero di la morte e di la notte allazzato all'assomoro di sto posto, di st'antico locolo sotterraneo. Unne s'accucchiano l'ossa delle meca da nanni, urricati ca di secoli. Nel corpo di Tebaldo, ancora ingrasciato di sangue, s'accomincia a pugiafare. E unni a una certa ora di la notte, come dicono, si raccogliono le spiriti. Ai mia, se tu mi rispecchiassi prima di lo tempo, che potesse succedere di mia? Miscata ad sconcertù su feto di morti e alle schiglie della mandragola che ne escono dalla terra e che fanno impazzire che la scuotono
non può essere che a due punto, insieme a tutti di orrore, a rospigliandomi, io ne scesse pazza, tanto di mettermi a giocare con l'ossa delle miei catananni. E ancora di scicare di lo solo in solo di morte lo corpo di Tebaldo e da sto impeto di fordia perniciosa i saricca mano nosso di mio Gesavolo e daremi bastoniate sopra la testa fino a fare sgricciare fuori tutte le mie midudda.